è una poesia di indignazione quindi è trasportata tutta dall'indignazione eccola e ora eccola lei non si muove più non pensa non esce non parte non piange non corre non ride non piace non grida non canta non chiede non lavora non parla hai vinto uomo lei è come tu la volevi supina una piccola smorfia che parola non è le sta sul viso contratta marmata le hai regalato per ultimo un gran rosso vestito lustro viscido sul pavimento lago di sangue così quello che costò partorirti figli come sei stato bravo il tuo coltivato furore in un solo gesto appolverizzato lunga fatica devoluti secoli chi lei libera eccola bastava e dimostrato l'ardimento di fare scattar l'ultimo anello della catena vita e con la morte a dio conclamata libertà nel lago del suo bel vestito rosso da sera che tu di vita e morte padrone le hai donato nella stanza si specchia il lampadario acceso contro il femminicidio grazie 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 grazie